FAMIGI SE NON ARRIVEVO PRIVI DI VENGO A CARO A SPACCARE LA TESSA Cazzo vuoi? Io non avevo così tanta ansia neanche all'esame di maturità Almeno podio, altrimenti mi tocca ucciderti sul serio E' asimmetrico da paura Questo è il capezzo lì Con le tette di fuori LEGENDARIO 50.000 like e lo rifacciamo 50.000 anche oltre, no 60, io potevi 60, raga 60 60.000 Sì, pronto? Sì Bene ragazzi, questa è mia, bentornata in questo nuovissimo video della serie di Minecraft Minigames Oggi faremo le build battle con un ospite di super eccellenza che non ho mai visto su Minecraft nel mio canale FA VIGENZO Io non so neanche come si logga, come si logga Come come si è? Devo mettere la mia password Ma la mia password è ciao piccici Vi dico solo che poco fa ha detto Raga per giocare a Minecraft devo cambiare computer Ho cambiato il computer, non si avviava di là, che devo fare? Ci sei dentro, ce l'hai fatto? Sono dentro Minecraft, cosa facciamo adesso? Oggi ti metterò la prova perché costruiremo insieme Ah, ho capito qual è È quello che ti dicono che devi fare una cosa e tu devi farla bene Esatto, insieme però Dobbiamo farla insieme, mi raccomando Come insieme? È un bordello Build battle team Io non ti ho mai visto, non so come hai fatto il tuo personaggio Fatti vedere Dove sei tu? Io non so Metal Gear, sei Snake Eccoti, sì No way Non è sempre stato così, ce l'ho da sei anni Ho visto un tuo video dove lo facevi, facevi pop corn È vero? Io ho visto un sacco di art attack da piccolo Quindi farò sicuramente cagare perché non mi è mai uscito niente No, no, allora noi dobbiamo fare meglio di come ho fatto con su Sì, assolutamente Stefano Guarda, sono sicuro Fai vincere, se non arriviamo più Mi vengo a casa a spoccare la testa Che cazzo vuoi? Non l'ho mai fatto nella mia vita Questi sono nerd, lo fanno tutti i giorni Allora, ora bisogna votare Rollercoaster, Star Wars Compleanno Fug Prison Shell Che cosa facciamo? Compleanno? No, no, no Eh, hanno scelto gli altri Star Wars No, neanche Star Wars Torta Bird Day Compleanno Visto che dobbiamo fare una torta Io direi di prendere qualcosa che assomiglia alla panna intanto E prendo Dove si prende? La snow Dove prendi queste cose? Dimelo Nell'inventario Premi il tasto E È vero Cavolo Dobbiamo prendere Cosa faccio io? Dammi degli ordini Ti do un compito, ok Questo è un pene Io adesso faccio un bordo Tu devi riempirlo di neve Ce l'hai il tasto nel mezzo Nella rotellina del mouse? Sì Clicca sulla neve col tasto nel mezzo Questi sono mattoni Neve Dov'è la neve? No, scusa Clicca col tasto nel mezzo sulla neve Che cazzo ho detto? Ah, è vero L'ha presa Ok Adesso devi semplicemente riempire Tutti i rilatti Va bene Stefano Va bene papà Lo faccio Più veloce che puoi ovviamente Mi raccomando Non lasciare i pezzi aperti Che sennò ci votano brutto Se perdiamo ti vengono d'uccidere Ma venga Ma devo riempire fin lì Tutto quanto Tutto quanto Ma tu sei scemo No, no, no Al centro no Non c'è bisogno Basta che chiudi le pareti Ah, io che pensavo tutto Dicevo Ma che cazzo è Perfetto Ma quanto tempo abbiamo scusa? Abbiamo ancora 5 minuti e 40 secondi Ma chi gestisce il tempo? C'è scritto a destra Ah, è vero, è vero Sono tutto inesperto io Ti sto dando una mano col piano di sopra Poi ti chiudi i fianchi Fai cosa facciamo? Sopra mettiamo tutte le candeline È un ottimo gioco di squadra Secondo me ce la facciamo Ma è una cosa semplice mi hai dato Perché finché mi dà gli ordini di scaccolarmi Non mi riesco Poi appena, non lo so C'è una roba un po' più difficile Quando abbiamo finito puoi scalcolarti Grazie Stefano Ma anche le pareti devo fare Anche le pareti Mi raccomando non chiuderti dentro La facciamo tipo picnic Lo spacchiamo come Sasha? No, non si spacca niente oggi Cosa facciamo? La facciamo tipo picnic, ok? Che questi qui sono andati fuori Mettono la torta sulla tovaglia La tovaglia è fatta a cubetti E quindi impazziremo per fa... Oh mio Dio Ma scusa un attimo Ma cosa cazzo stiamo facendo? Cioè qual è la scultura che vuoi fare? Una torta? Una super torta gigantesca Quindi questa è una torta E cos'è la neve? La neve è la torta? La panna? Ah la panna Non potevi farla più piccola Potevi farla di un quadretto E metterci le candeline sopra Invece di fare una... Eh ma io penso che le cose grosse Più grosse siano anche belle Le più belle Secondo me lo fanno tutti grosso Quindi quella che la fa piccola vince Perché la fa più bella No, vince chi la fa più bella Vince chi ce l'ha più grosso In tutti quanti Vince chi ce l'ha più grosso È sempre così Vabbè Cazzo qui ho sbagliato Quattro minuti Stefano Io non avevo così tanta ansia Neanche l'esame di maturità Perché che vota? Gli altri che partecipano Ma ognuno non si vota la sua No, ti piacerebbe Qui è venuto questo brutto strano Ma pazienza Oh mio Dio Non ce la faremo La tovaglia gigantesca del picnic Allora devi aiutarmi Appena puoi Continua questa cosa che sto facendo Sì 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 Aspetta che finisco qua Allora adesso fai la stessa cosa Del tasto centrale E fai a cubetti come sto facendo io Così mi aiuti Va bene Tu l'hai fatta prova artistica Quarzo E quell'altra cosa Che è clay rossa I dettagli sono fondamentali In questo gioco Non è che se mettiamo il quarzo Arriviamo quarzi Speriamo di no Almeno podio Altrimenti mi tocca ucciderti sul serio Bravo gioco di squadra Mi piace Mamma mia È molto così veloce Ma forca Eva Normale Basta abbiamo finito Ancora dobbiamo fare un altro strato L'ultimo strato L'ultimo strato No no qui c'è ancora bianco da mettere Direi che qua ci siamo E concludi qua con il bianco che manca Le candeline Le facciamo a cazzo di cane Massimo Salute Grazie Quanti anni ha? 88 anni È asimmetrico da paura Non è vero Non lo sanno Se perdiamo perché gliel'hai detto tu Micchia tutto sto bordello Però non c'è la fuoco E quindi perdiamo Mood di oggi bianco e rosso Anche se tu sei il coroere arancione In realtà Però vabbè Dobbiamo fare i regali ancora Ma che regali? 45 secondi mancano Cosa devo fare? Dimmelo Questo è il fiocco Guarda che bello No L'hai fatto i casi Ma non sono regali No L'abbiamo perso Il regalo più brutto della vita Vabbè invece è bello Sta cagata C'è un pisello sulla torta Marca Fa culo Viva Italia Questo vabbè Ho votato Poop lo stesso Ma come si vota? Come si vota? Devi mettere sotto il quadratino che è rosso Per gli altri Questo è brutto dai Perché ho votato K-Poop? Questo ha fatto un pene del mezzo alla torta Cazzo sono tutti più belli del nostro Il nostro fa schifo Non è vero Il nostro è bello Tutti lo voteranno bene Vota as we are youtuber We have dei scritti Quale bambina compie 16 anni? Dai eccoci Grazie grazie Leggendario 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 C'era uno col Poop in mano Come si è permesso? Che ha vinto? Siamo arrivati sesti Favij Sesti su 6 Sesti su 8 È stata l'idea mia sbagliata Chiedo perdono Surfing Surfing Una volta l'ho vinto Vota surfing Fidati di me Che la chitarra la so fare Fidati Fidati Surfing Surfing Come fai a fare il surf? Surfing Abbiamo bisogno del mare Ci penso io Trasformo io il mare E io cosa faccio? Aia Adesso è tutto mare Glass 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 Prendi light blue glass Eeeh vabbè mingia Turco armeno Prendi tutti quelli di colore celestino Ti riempi il pavimento con quelli celestini Ovunque Quali celestini? Tutti celestini Ovunque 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 Allora creiamo un'onda Sai creare un'onda? Sai creare un'onda? Un'onda? Goku No sono Goku io Sì la so Dobbiamo fare un'onda gigantesca Vai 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 Dovai salire A caso? Verso di qua eh Mi raccomando Ah a caso È fondamentale Sì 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 A cazzo scanit Oh Gesù Cristo Vabbè Tipo il latinismo di al cazzo di cane Butta pezzi questo celeste qui per ora eh Creando una curva Eh vabbè che cazzo Di potenusa invece Ah ma guarda che qua si vedono Che stanno fanno gli altri oh Sbircio È una merda Fate schifo Non farlo staccato Staccato non ha senso L'onda non può essere staccata da lì Ok Maggia a te mannaggia Che cosa stai facendo? Adesso più chiaro Piacciono un sacco queste cose artistiche Ah È un'onda Io pensavo di spussare l'acqua sopra Hai capito? No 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 Ah è un'onda Fai tipo curvetta E falla che rientra Van Gogh che esce Ci stringe la mano E può accompagnare solo Può accompagnare solo Van Gogh Artisti Questo senza niente È bianco No è bruttissimo quello L'amalo giubito Scusa scusa Che bella questa onda bella Adesso faccio la cresta dell'onda 8 secondi Allora Per giudicarla Figurati se guardano il pezzettino Visto che tu sei Il colore arancione Sei qui La quinta stella di mezza arancione Sì Oh ma è bella è l'onda Cazzo è venuta bene Guarda che figa È venuta figissima Oh è bellissima Dai figo Facciamo il tizio Adesso facciamo il tizio Dimmi che cosa metto per il tizio Prendi la clay quella rosa Dobbiamo fare i piedi Però aspetta La tavola quanta è lunga secondo te Più grande Picca troia Ma vuoi fare un tipo gigante Più grande Giusto così È giusto Più grande di così Che cazzo è l'onda della vasca da bagno Cioè Questo è un piede No sei impazzito Più piccolo Ma non puoi farlo più piccolo Ci sono quattro pezzi di Ti spiego Ti spiego come si fa Così guarda Un piede più avanti Un piede più avanti Che fa più figo Bello Di che colore facciamo il pantalone Cazzo Clay Allora prendo un po' tutti i colori Verde Ma non ha le gambe lunghe troppo No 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 Vabbè ok Verde Madonna che gusto schifoso che ha Sto surfista Ti sente Sasha T'ammazza Facciamo tipo che stai in equilibrio Un braccio in avanti Bravo La muta è tutta di un colore Quindi tutta verde Bravo così Un braccio di qua Di lato Bravissimo È bellissimo Ti piace Io non sto facendo un cazzo Stai facendo tutto Tranquillo è il supporto che conta E gli occhi Gli occhi azzurri Così le tippe lo votano bene Guarda che belli occhi Guarda che belli occhi Guarda che belli occhi No non questi occhi Guarda che bello No quella cagata Occhio di ghiaccio Guarda com'è Che figo È la bocca Gli facciamo il cappellino Gli lo facciamo i capelli Fagli la bocca Il bottone La bocca è il bottone Guarda che capelli Merda c'ha Col scioppo che vola Bellissimo Ho un'altra idea Quanto abbiamo un minuto Oh vai Questa cosa è fighissima Se ci riesce E poi ti somiglia Gli facciamo un omino Seduto sopra sulle spalle Aiutami a finire la testa Aiutami a finire la testa Sì Aiutami a finire la testa Non ce la faccio Oh sembra polifemo così È bellissimo Fai capelli Fai capelli Capelli biondi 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 Come biondi A caso a caso Le braccia Le braccia Mi chiamano le braccia Veloce che è finito il tempo Veloce Vado Mi piace? È bello Ma il collo è troppo grande così Il collo Spaccamelo lì a sinistra È fighissimo Faccio uno screenshot Aspetta È veramente figo raga Cazzo È venuta una bomba Se non vinciamo Dai ce ne andiamo Cazzo che figata Che è venuta Cazzo è veramente figo Se non vinciamo questa Ce ne andiamo Qual è la copertina del video? Anche questo è molto carino Dobbiamo combatterci Te lo dico Noi abbiamo fatto due omini però Che è sta cagata? Pup Pup Tutto merda Ma uno non l'ha finito No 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 Pup Non ha finito C'è un omino senza testa Questo è il capezzo lì Con le tette di fuori Leggendario È il nostro È il nostro Leggendario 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 Col pene Questo c'ha il pene No dai Questo sta cagando È la strisciata di merda Guarda che tecnicamente È il nostro il più bello Sarò di parte Ma il nostro è fiss Mancano solo i capezzoli Nel nostro Eccolo lì E dai Bello Leggendario Questo è super abbronzato È Crash Bandico Questo è Carlo Conti Ah no Crash Bandico Ok Questo è carino Perché è piccolino Però Ah c'è uno squalo Eh non lo ha finito lo squalo E mi dispiace Eh ok mi dispiace La testa è una zucca Eh vabbè Bello Molto figo Ok Vabbè dai questo è carino però Perlomeno Rispetto agli altri Questo ne vale la pena Questo è veramente carino Un sacco di gente che vota Cari amici Questo video del beat battle Termina qua Siamo riusciti a portarci a casa Il primo posto Grande Favij Coppia vincente 50.000 like E lo rifacciamo 50.000 anche oltre No 60 Io potevi 60 Raga 60 60.000 Sai che non mi è mai venuto un cazzo Né ad Art Attack Né nelle lezioni di arte Niente Solo questa è l'unica volta In cui hai fatto qualcosa Siamo il club dei surfisti anonimi Esatto Ragazzi speriamo che vi sia piaciuto Se è stato spolliciate Commentate e condividete Se non è piaciuto il canale Noi ci vediamo il prossimo posto video Con la statica Favij è tutto Paroo Parla Porca troia Aspetta Dai Comunque per la mia Non facciamo il beat battle Perché mi sento veramente Penoso o lo schifo